Musica Armitano non regge più, sta andando i franzoni Tu non devi fare le storie sani, ma da perché vieni Mamma mia che cattivo odore, brucia il motore Io sto tanto male dentro Dov'è che ti fa male? Il collo e le spalle, perché la malinconia deve sempre concentrarsi nello stesso posto? No, non il padrone, sì Tesoro, falsi, ti imbroglieranno, feriranno, mentiranno Il padrone è mio amico Tu non hai nessun amico, non piaci a nessuno Non ascolto Lui è il mio amico Scott Orson, è la sua prima volta a Las Vegas Oh, un innocente speduto nel bosco, come un film di Walt Disney, un piccolo bambi Molto lieto di conoscerti Quindi quando arriva il momento Il ragazzo deve morire Il ragazzo deve morire